In Val Brenta sono in corso dalla tarda serata di martedì le ricerche di Paolo Tramontin, 67enne di Mestre, da cui da ieri non si hanno più notizie. L'uomo aveva raggiunto la Valsugana in treno per un'escursione in montagna. È stato notato a Cismon del Grappa da alcuni residenti intorno alle 8 di martedì, poi più nulla. Nessun messaggio alla moglie, alla quale solitamente scriveva durante la giornata. I familiari hanno anche tentato di raggiungerlo telefonicamente, ma non hanno avuto alcuna risposta. Quindi hanno lanciato l'allarme. Su indicazione della prefettura di Vicenza, le ricerche sono state subito avviate con il coinvolgimento di tutti gli enti preposti. Passati al setaccio i sentieri sul versante di Enego, in volo anche un elicottero dei Vigili del Fuoco. Poi le ricerche nel pomeriggio si sono concentrate sul lato del massiccio del Grappa. Nonostante l'importante spiegamento di uomini del soccorso, con l'impiego anche delle unità cinofile e le ricerche a 360 gradi in Valsugana e in montagna, al momento ancora nessuna traccia di Paolo Tramontin. Le ricerche proseguiranno anche in serata. Chiunque lo avesse incontrato è pregato di contattare i carabinieri.